gira tutta l'italia da più di cinque anni il circo bianco arriva a roma all'atlantico con uno spettacolo dedicato alla luna un connubio e cercenze tra musiche scenografie e coreografie suggestive sulla favola acrobatica che parla di una donna innamorata dell'amore che non riesce a trovare la sua ispirazione alle 16 e alle 20